Ciao a tutti e bentornati a una nuova escursione con Antelacus. Oggi ci troviamo sul Nevegal, poco sopra Belluno, per andare a documentare la panchina gigante numero 46. Questa è la terza panchina gigante del Veneto che documentiamo, dopo quelle di Revine Lago e Fregona. Ci sono diversi percorsi per arrivare a questa panchina. Noi abbiamo scelto di partire da qui per fare anche un'oretta di camminata e infatti bisogna fare riferimento a Casera Erte, che dista un'ora lungo il sentiero 2005. La panchina si trova a pochi metri dalla casera. Ecco, qui siamo arrivati a un bivio. Non ci sono indicazioni, c'è un'indicazione qua a sinistra che dice per rifugio Bristot, La Grava, eccetera. E qui per terra, guardate cosa abbiamo scoperto. Un bellissimo cartello. E panchina gigante. E che indica da questa parte. Quindi super di qua. Eccoci qui, siamo arrivati a Casera La Grava, nell'omonima località. Adesso non ci sono più indicazioni della panchina gigante, però a Casera Erte è a 35 minuti seguendo questa mulattiera. Colonna sonora a cura di Casera La Grava. Non finisce più.
Siamo arrivati ad un punto in cui proprio di fronte a me c'è un sentiero non segnalato. Tra l'altro sono sparite le indicazioni per Casera Erte, non sono nemmeno su questo cartello girato. È una scorciatoia, noi invece proseguiamo di là e riprenderemo più sopra questo sentiero a pochi passi da Casera Erte. Eccola lì, si vede lì in fondo, in bella rossa fiammante, la panchina gigante. Non è molto lontana da qui. Stiamo risalendo una delle tante piste da sci del comprensorio del Nevegal, bella ripida, e arrivati qui incrociamo una strada che proviene dal villaggio Faverghera e miracolosamente ricompaiono le indicazioni per Casera Erte. 10 minuti, quelle per la panchina non ci sono. Si torna a vedere la panchina gigante, è lì, in effetti più o meno è a 10 minuti a piedi. Questa qui dietro di me è Casera Erte, che si trova proprio a pochi metri dalla panchina gigante che è qua sopra. Questa mi sembra più alta delle altre. Questa panchina gigante, la numero 46, è stata inaugurata il 3 luglio 2021 e delle tre che abbiamo fatto finora è quella più alta, nel senso di altitudine. Siamo infatti più o meno a 1400 metri, un po' meno. Non potevo trattenerlo come facevo.
Bene, dopo aver abbondantemente immortalato questa panchina gigante 46, torniamo al punto di partenza. Torneremo per la strada che abbiamo fatto all'andata solo nell'ultimo tratto e continueremo fino a incrociare la strada asfaltata che sale dal Nevegal fino alla Casera, da dove partono tutti per fare le creste del Col Visentin che abbiamo fatto anche noi. Poi da lì bisogna scendere giù per l'asfalto, ma è abbastanza breve. Comunque, questa panchina ci sembra più alta delle altre due che abbiamo visitato, più alta nel senso da terra. E infatti i riccioli sono più staccati da terra e in più hanno messo questi ceppi per salire, perché altrimenti è un po' complicato. Ecco, abbiamo appena superato il bivio dell'andata e adesso stiamo scendendo verso il villaggio Faverghera. Eccoci qui, siamo arrivati all'incrocio della nostra strada con quella asfaltata che è lì, che sale verso la Casera. Da qui adesso noi scenderemo giù per la strada asfaltata fino al punto di partenza. Volendo c'è anche un sentiero che stacca un pochino più in là, però è piuttosto ripido, un po' disagevole, noi preferiamo prendercela comoda. Quindi per chi vuole salire alla panchina gigante 46 in modo più comodo possibile, lascia l'auto qui e poi fa questa mulattiera e arriva diretto e poi torna indietro, in circa 20-25 minuti ci arriva. Tra l'altro qui c'è anche uno dei pochi cartelli che indicano la panchina gigante. Bene, noi ci salutiamo qui. Se vi è piaciuto iscrivetevi al canale e ricordatevi di attivare le notifiche se volete sapere quando esce il nostro prossimo video. Se invece volete vedere le foto con tutta la descrizione dettagliata dell'itinerario, allora abbiamo anche un blog e le parole chiave sono sempre le stesse: Antelacus Outdoors. Vi lasciamo in descrizione la traccia GPX. Grazie e alla prossima escursione con Antelacus.